Bene, buongiorno a tutti. Direi di cominciare questa conferenza stampa. Intanto grazie a tutti per essere qui, grazie agli organi di stampa che faranno cassa di risonanza e grazie a chi la risonanza l'ha fatta in tutti questi anni con gli strumenti che aveva a disposizione e spesso semplicemente la voce. La voce di tutte quelle mamme e papà che continuano a credere nella vita a Venezia, in particolare nelle isole di Venezia, e continuano a credere, e io con loro, che la scuola sia una radice fondamentale del territorio. Quindi un saluto pertanto in apertura a tutti coloro che a vario titolo sono intervenuti e vedo tanti volti amici, davvero grazie, non sono riuscita a salutarvi tutti, ma dopo con calma uno ad uno, a partire dai dirigenti scolastici, grazie per essere qui, DSGA, insegnanti, consigli di istituto, famiglie, e in generale comunque persone che hanno a cuore Venezia e le isole e la laguna ovviamente. Saluto in prima fila anche il consigliere Matteo Baldan che come consigliere eletto con me nella provincia di Venezia ha saputo cogliere le varie sfumature nei comuni. Nella stessa provincia abbiamo ovviamente città e realtà molto diverse tra loro e qui a Venezia abbiamo un'esigenza che ormai è diventata un'urgenza e quindi non ha perso tempo nel sottoscrivere subito questa mozione e il vicepresidente Francesco Rucco che alla stessa maniera per altri versi chiaramente nota sfumature sui territori e quindi è molto vicino a questo tipo di istanza. Oggi io presento una mozione che ho depositato e che affronta un tema molto concreto ma anche molto serio, profondamente strategico per il futuro della nostra laguna ed è la tenuta dei presidi scolastici nelle isole. Una mozione che oggi avvia finalmente un percorso. Dico finalmente perché una volta entrata in regione, dopo 5 anni da assessore alle politiche educative nel comune di Venezia, la prima cosa che ho voluto fare è stata verificare quanto fosse stato fatto su questo tema. E di fatto, devo dire la verità, non ho trovato una discussione strutturata. Per una serie di motivi, forse perché probabilmente il tema dello spopolamento e della denatalità è esploso ultimamente, è molto più evidente adesso e pressante, forse perché si tratta di una materia comunque complessa e magari si è scoraggiati quando si deve avere a che fare con una materia che è ministeriale. Sta di fatto che anche i vari tentativi parlamentari che ho individuato nel tempo e ad alcuni mi ero anche avvicinata con curiosità sono rimasti fermi e quindi sono oggi ancora allo status di proposta in Commissione Cultura. Oggi invece, per la prima volta, e lo dico davvero con orgoglio, anche con una sorta di emozione, non vi nego, perché scaturisce comunque da un lavoro personale, una sensibilità mia personale, da un lavoro all'interno del gruppo Fratelli d'Italia, questa mozione dà avvio a un percorso istituzionale chiaro. È la prima volta. Ed è un percorso che si spiega in maniera molto semplice. La scuola nelle isole della laguna non può essere considerata un'eccezione da gestire ogni anno. Credo che più semplice di così il concetto non possa esserci. E questo lo dico con cognizione, avendolo vissuto in prima persona con moltissimi di voi a vario titolo, almeno negli ultimi 5 anni passati. Allora faccio un passo indietro. Allora, che ci sia un fattore denatalità è acclarato, lo sappiamo tutti, credo che non sia da far mistero. E questo ovviamente fa sì che non sempre sia facile, possibile raggiungere il numero di alunni minimo prescritto dalla norma. Questo non è mistero, partiamo da questo dato di fatto, con tutto ciò che comporta chiaramente, quindi difficoltà nella formazione delle classi, guardo alle mamme e ai papà, difficoltà ovviamente anche nelle gestioni familiari, perché questo è un tema, è una preoccupazione che si riversa anche in tutta una programmazione che noi ogni giorno facciamo tra marito e moglie, parenti, nonni a supporto per cercare di capire come fronteggiare eventuali problematiche, anche per i lavoratori, dato dall'incertezza sulla partenza o meno della scuola. E a memoria, vado a memoria, magari lancio lo sguardo in maniera complice ai dirigenti, questo è il periodo dell'anno in cui iniziano poi le preoccupazioni, ecco, vado un po' a memoria. E poi laddove partissero le classi del rischio di un cambio continuo di sedi e insegnanti, questi ultimi poi se pensiamo a Venezia a volte disincentivati anche economicamente nella scelta di sedi non ordinarie. Quindi se, voglio dire, un problema c'è ed è chiaro che ci sia, credo che sia ancora più chiaro che nella città antica,
quindi parlo anche di Venezia centro storico, che è a tutti gli effetti un'isola, intendiamoci, e nelle isole Murano, Burano, Pellestrina, Sant'Erasmo, questo assume una connotazione ancora più diversa, ancora maggiormente sostanziale. Io dico sempre che quando una classe non parte in terraferma, sì, è chiaro, è un dispiacere, una perdita per tutti, una piccola sconfitta, ma quando non parte in isola, allora è un pezzetto di città che se ne va, è un pezzetto che mano a mano cede, mano a mano scompare. E tutto questo va anche nella direzione contraria alle politiche di tutela della residenzialità che in questi anni, come amministrazione comunale di Venezia, con grandissimo sforzo inevitabile, abbiamo cercato di mettere in atto. Penso ai bandi del social housing, tutti quei bandi per le giovani coppie con figli, le giovani famiglie. Il tema è che, e non è un concetto politico, mano destra non può fare una cosa diversa da mano sinistra, ripeto, non è una questione politica, è una questione che non può un comune cercare con tutti gli sforzi di portare persone o quantomeno non far fuoriuscire persone, cittadini che giustamente vogliono viversi Venezia, e dall'altro lato però magari un ministero che non ha colto l'opportunità oggi, non voglio neanche dire miope perché le cose bisogna raccontarle ed è giusto infatti che ci siano rappresentanti che raccontino queste difficoltà, però un ministero che può avere la possibilità oggi di rivedere, revisionare delle griglie che sono completamente anacronistiche. A volte devo dire ormai anche su terraferma, perché in più di qualche occasione dico onestamente che anche le scuole di terraferma iniziano ad avere difficoltà, ma ancora di più sicuramente in isola. E in questo senso, quindi, preservare le scuole nelle isole è una battaglia non generica, non è una battaglia generica per preservare la scuola e basta, per quanto sia già di per sé meritevole. È una battaglia per preservare la scuola in isola, perché in isola non è solo garantire un servizio, ma un presidio di comunità. Dove c'è una scuola, c'è una famiglia che può restare, dove non c'è una scuola, c'è uno spopolamento che si accelera. E quindi, insomma, occorre più che mai in questo momento far sì che mano destra e mano sinistra vadano nella stessa direzione. E parto da qui perché questo è il punto politico centrale. Oggi le isole della Laguna di Venezia, e sembra assurdo doverlo dire, ma vivono una condizione di insularità reale. Voi direte, beh, chiaro, sono isole, sì, ma non è così scontato per quanto riguarda la disciplina scolastica, nel senso che la condizione implica separazione fisica, mobilità legata esclusivamente al trasporto acqueo, tempi di percorrenza complessi, a volte legati anche alle condizioni climatiche, e poi un calo demografico che è maggiormente evidente da sempre, sia nei centri storici che ancora di più nelle isole. Eppure, nonostante queste condizioni, non sono riconosciute come aree insulari, o almeno non del tutto, ai fini della normativa scolastica. Cioè, questo significa una cosa molto semplice. Le scuole del terraferma sono considerate al pari delle scuole delle isole, e viceversa, le scuole delle isole, cosa che a noi interessa in questo momento, sono considerate alla stregua delle scuole di terraferma, pur producendo degli effetti concreti diversi, evidentemente. E io negli anni questa situazione l'ho vissuta davvero in maniera diretta. Ecco, ho fatto una panoramica velocissima e vi ritroverete ognuno per il suo nei vari casi che, come dire, sono stati creati, si sono creati anche semplicemente da richieste di soccorso di genitori preoccupati o semplicemente anche dirigenti scolastici, perché io so cosa significa arrivare ogni primavera, ecco sì, questo per esempio, le varie situazioni in cui abbiamo anche scritto in generale, il tema di Venezia disagiata, ecco, anche questa la conosciamo bene, ma ogni primavera con l'incertezza, ma si farà la classe? Ma non si farà? Ma quante iscrizioni servono? Ma cosa succede se manca un numero? Ma se c'è un disabile, perché poi chiaramente cominciano anche le domande molto delicate, aprendo e chiudendo parentesi, il disabile per esempio abbassa il limite massimo, ma non quello più basso che ci interessa invece maggiormente. Anche qui si potrebbero operare invece come dire, degli accorgimenti
anche perché se c'è un disabile in isola, presumibilmente ancora maggiore dovrebbe essere l'attenzione, quindi questo potrebbe essere un accorgimento. Ma so anche che grazie a un lavoro serio e continuo di dialogo istituzionale, e negli anni ho avuto al mio fianco l'allora assessore all'istruzione Donazzan, ho avuto l'ufficio scolastico, oggi l'assessore Mantovan. Ecco, negli anni, quando c'è buon senso, dico sempre, e capacità di dialogo, anche chiaramente con le famiglie che comprendono, siamo riusciti a ottenere risultati importanti. Abbiamo garantito l'avvio di classi, mi ricordo la Vivarini di Murano, ho nei miei ricordi la Galuppi di Burano, la primaria la Parmigiani al Lido che non doveva partire, la Zendrini a Pellestrina, la Montessori alla Giudecca, anche con qualche sfumatura particolare che arricchisce. Ecco, risultati concreti ottenuti uno per uno. Ma dobbiamo dirlo con chiarezza. Non possiamo continuare ogni anno a salvare le classi. Intendo dire, non possiamo ogni anno affidarci solo alla qualità buona dei rapporti, alle buone strette di mano, alla disponibilità degli uffici o alla capacità dell'assessore, dell'amministratore, del consigliere, della mamma combattiva di turno che si mette di buona lena e cerca di raccontare, ogni volta da capo, intendiamoci, perché le isole sono particolari. Ecco, questo modello credo che non sia più sostenibile. Credo che servano misure strutturali certe e durature che riconoscano questa specificità e garantiscano stabilità al sistema scolastico lagunare. Io oggi lo faccio anche con un po' più di forza. Molti di voi sanno che la mia crescita in regione è stata anche per portare avanti determinate questioni a cui ero particolarmente legata. E oggi io trovo una regione che mi tende una mano, soprattutto nel momento in cui il presidente Stefani sceglie con cognizione di creare una delega apposita per Venezia e Laguna. Credo sia una cosa importante. Mi sento, non sola di fronte a questa nuova strada che vogliamo percorrere, perché nel momento in cui la Regione pensa a un consigliere delegato su Venezia e Laguna, evidentemente riconosce che occorre dire che Venezia con le sue isole hanno delle specificità, che vanno tutelate, salvaguardate, accompagnate. Oggi in effetti con questa delega noi stiamo riuscendo a portare anche a casa più di qualche risultato, una delega che tanto per essere chiari nasce 3 mesi fa, quindi non ha precedenti, la stiamo costruendo insieme, ma tramite la quale per esempio abbiamo riaperto un presidio assistenziale a Burano, che era in previsione di chiusura, tramite la quale per esempio abbiamo decretato che il Giustiniana avrà la 13ª e accoglierà la 13ª casa di comunità, e quindi non andrà scomparendo. Oppure abbiamo decretato, e questa magari è una notizia che spoiler in anticipo, ma anche per dare un po' di fiducia a questa nuova delega, porteremo a casa a breve, grazie anche al supporto in Parlamento dell'onorevole Speranzone, un progetto di legge statale che nasce proprio qui da una mia proposta per tutelare i marinai a CTV aggrediti, al pari degli operatori sanitari in pieno Covid, quando la gente ha dato di matto, in alcune occasioni al pari del personale scolastico, e mi sento libera di dirlo proprio in questo momento, quando ci sono delle situazioni che vanno fuori controllo. Quindi siamo in un momento storico in cui a Venezia c'è grande attenzione, su Venezia c'è grande attenzione. Anche troppa, adesso passatemi un po' l'ironia, nel senso che sento anche versioni di ogni genere, sarà il periodo, ma va bene, nel senso che fin tanto che il comune denominatore è l'attenzione per una città straordinaria e unica al mondo, va benissimo, è tutto condivisibile. Dopodiché sono sempre una mamma, guardo le mamme e dico sono anche pratica però, c'è tanta attenzione, a maggior ragione cerchiamo di essere pragmatici però, perché percorsi belli ma non realizzabili portano poco lontano. E allora cosa mi viene da dire? Mi viene da dire che sarebbe bene partire dalle cose che abbiamo, dalle cose che si possono fare, se si vogliono fare, con quello che si ha. Allora noi abbiamo uno strumento oggi, ne parlano in pochi, ma in realtà è uno strumento che nasce proprio da un lavoro che abbiamo fatto a Venezia nel 2022 e che è approdato in Parlamento e attraverso un lavoro trasversale dal Parlamento si è dato forma a un comma aggiuntivo all'articolo 119 della Costituzione. E questo articolo recita espressamente così: la Repubblica riconosce le peculiarità delle isole e promuove le misure necessarie a rimuovere gli svantaggi derivanti dall'insularità.
Sono fiera e orgogliosa perché, ripeto, questo lavoro che ha modificato il dettato costituzionale e quindi a oggi la Costituzione già ci dice che le isole sono particolari e per questo meritano, perché hanno uno svantaggio dato dalla loro conformazione, di essere trattate a dovere. Ecco, io direi allora che non si tratta di chiedere privilegi. Noi abbiamo già un dettato costituzionale. Partiamo da questo, senza imbarcarci, diciamo, in percorsi per quanto condivisibili, però spesso biblici, per i tempi che ci sono anche democraticamente parlando di discussioni e altro. Oppure quando si è invece in cattiva fede in percorsi che magari durano il tempo dell'annuncio. Io direi partiamo da questo. È necessario, urgente, che in forza di questo status si intervenga nella legislazione ordinaria statale e anche contrattuale, perché c'è collegato tutto il tema del personale scolastico, e che comporti quindi di conseguenza anche adeguati trasferimenti di risorse. E ricordo, per esempio, che per quanto le isole veneziane, ai fini del dimensionamento della rete scolastica, questo è un passaggio abbastanza delicato, si erano ritenute a tutti gli effetti piccole isole, secondo una dizione insomma, che ci dà il MIUR, adesso non entro nel dettaglio, ma per chi vorrà dopo casomai ci entriamo, tuttavia la stessa attenzione non è prestata quanto alla mobilità del personale docente, educativo e ATA che ha prestato presta servizio in queste località isolane. Cioè, traduco, diciamo i non addetti ai lavori, oggi c'è sostanzialmente un elenco delle scuole collocate in piccole isole, si chiama proprio così, pubblicato nel bollettino ufficiale della scuola, e le nostre scuole veneziane non rientrano. E questa cosa sono andata a approfondirla bene perché sono andata per esempio anche a rivedermi la ripartizione dello stanziamento tra le istituzioni scolastiche complessi nelle piccole isole che ha fatto per esempio il ministro Valditara qualche tempo fa, e noi non ci siamo. E ci sono tutta una serie di altre realtà che insomma c'è un bel elenco, ma Ischia, Pantelleria, Trapani, Messina e via dicendo, Venezia con le sue isole per tutta una serie di motivazioni a noi sconosciute, probabilmente penso io, perché è lo stesso tema poi che riguarda anche l'agricoltura, anche lì c'è un altro tema che non viene riconosciuta, la ruralità, quando per esempio a Sant'Erasmo c'è il carciofo e invece bisognerebbe raccontarlo, bisognerebbe dirlo, perché nei bandi non viene valorizzato perché si è tutti assimilati al comune amministrativo di Venezia, ma Venezia è fatta di isole e quindi c'è questa necessità. Un primo sostanziale e urgente passo potrebbe senz'altro essere l'inserimento in questo elenco per incoraggiare e non spaventare o penalizzare i docenti candidati alle isole. Ecco, quindi cosa chiede sostanzialmente la mozione che ho depositato in Regione? Allora, la mozione semplicemente chiede un cambio di passo, un cambio di approccio. Chiede di riconoscere formalmente che le isole della laguna di Venezia siano di fatto aree insulari riconosciute per la disciplina, cioè noi impegniamo la Giunta, quindi il percorso che farà questa mozione sarà ovviamente di approdare in Consiglio, dove andrò a raccontarla, auspicando, ma sono fiduciosa di trovare il pieno supporto di ogni rappresentante di qualunque colore. Dopodiché passerà come impegno alla Giunta, e in questo io devo, a onore del vero, già dirvi che ho raccolto l'apertura massima e disponibilità dell'assessore Valeria Mantovan e dei suoi uffici a farsi promotrice presso il Governo e il Ministero dell'Istruzione e del Merito di un percorso che porti al riconoscimento delle isole della laguna di Venezia come aree assimilabili alle piccole isole. Questo non è un passaggio banale, questo è il passaggio principale, anche politico. All'introduzione di deroghe strutturali e parametri minimi per la formazione delle classi. È vero che nel tempo le deroghe sono anche state concesse, devo dire la verità, sempre con grande sforzo nostro, di noi insomma autoctoni nell'andare a raccontare le specificità. Tuttavia non esiste un riconoscimento automatico e permanente come piccole isole, proprio in senso tecnico, quindi partire da questo sarebbe già un buon punto di partenza. E poi ha un confronto istituzionale costante con gli uffici scolastici del Comune di Venezia. Io allargherei poi comunque una platea più vasta perché già qui siamo molto rappresentativi della coralità di questa voce. Ecco, io credo che si possa fare, credo che sia il momento anche maturo per farlo. Credo che ci siano le condizioni giuste perché il tema è ampio e quindi questa mozione
ha un significato che va oltre il mero significato di plesso scolastico e salvaguardia del plesso scolastico. Riguarda la residenzialità, riguarda la vitalità sociale, riguarda il futuro stesso della laguna. Per questo ho voluto che oggi fossero invitati, e vi ringrazio, non solo organi di stampa, ai quali pure voglio dire va il mio ringraziamento, perché senza di loro anche tante battaglie non avrebbero avuto cassa di risonanza, ma anche i dirigenti, e tra l'altro molti degli articoli insomma sono gli stessi che poi daranno notizia anche di questo come testate giornalistiche, ma anche i dirigenti scolastici, i consigli d'istituto e le famiglie, perché questa non è una battaglia di una sola istituzione, non è solo della regione, non è solo della consigliera delegata Besio, non è solo della scuola, è una battaglia di comunità. E da qui vogliamo partire con un lavoro serio, condiviso, per portare questa istanza in maniera seria e unitaria per la prima volta a livello nazionale e ottenere finalmente un riconoscimento stabile. Grazie.